Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo La Strada Maestra. Spero dopo la condividerete a tutti su WhatsApp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo La Strada Maestra perché a volte vediamo giovani bere vino, alcol, giocare schede, ballare sfrenatamente e fare tutto ciò che è bello per divertirsi. Sì, ci sta, però la vita va anche oltre. Oltre al divertimento ci sono dei doveri personali, a volte non vengono rispettati. Sono dei doveri umili chiamati virtù. Io li chiamo così perché poi La Strada Maestra insegna che bisogna avere un massimo rigore morale per stare al centro dell'attenzione, per avere una crescita forte e continua. Bisogna riflettere e pensare di migliorare giorno per giorno. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo La Strada Maestra. Bere vino, alcol, fumare sigari e giocare schedine, divertirsi, abballare e ridere sempre. Pensate sia solo questa la vita? Oltre al divertimento ci sono i doveri personali, quelli di virtù forte con incremento di tutte le doti umili. La Strada Maestra insegna il massimo rigore morale e al centro della vita ci porta e ci fa riflettere e pensare. La Strada Maestra è fatta di virtù forti e sacre e procede forte e compatta verso la salita sacra e solenne. Grazie e spero la condividerete a tutti. Arrivederci. Grazie. Grazie.